Musica E lo facciamo partire tutti A inventare i numeri A inventare i numeri Inversiamoli, comincio io Quasi uno, questi due Quasi tre, questi quattro Quasi cinque, questi sei E' troppo poco, senti questi Non c'è la migliore di biglianconi La migliore di biglianconi E allora, i pentonci 3x1, 3x1 3x2, 3x2 3x4, 3x4, 3x4 3x5, 3x5, 3x5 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 Quanto costa questa pasta? Due tirate da vecchi. Quanto c'è da qua a Milano? Mille chilometri nuovi. Un chilometro usato e sette cioccolati. Quanto pesa una lacrima? Secondo. Una lacrima di un bambino capriccioso pesa meno del vento. Mentre quella di un bambino affamato pesa meno di tutta la terra. Quanto è lungo questa favola? Troppo. Allora, ripeto io altri numeri. Allora, ripeto, unci, dulci, trinci, quara, guarici, meri, merici, andi, quali, te. Da, io ripeto alla maniera di Roma. Unci, donci, trinci, quara, guarici, merici, libera, per dieci.